il mio sogno. Successe che fui in preda ad un mare molto mosso. Non ero lontano dalla costa, ma non riuscivo a raggiungerla. Tra l'altro non era accogliente, alta parete grigia sotto un cielo pesante. La tempesta infuriava e i miei sforzi per tornare alla riva erano vani. Quando finalmente un pallido sole illuminò la superficie glauca, la terra era all'orizzonte. La burrasca riprese come un turbine e non c'era più demarcazione tra il cielo verde e il mare grigio. Avrei dovuto avere paura, ma capivo che bisognava affidarsi totalmente agli elementi, senza timore. Il flutto mi condusse fino a una grotta marina, dove depose la mia barca, su una spiaggia di sassi rotondi e neri. Il buco nella volta lasciava intravedere i bagliori di un'alba rassicurante. Mi recai al porto più vicino, dove altre barche avevano trovato rifugio, ma essendosi placato il mare, preferii continuare il viaggio. Un sole nuovo usciva dal mare, come un bocciolo di rosa, dai petali coperti di schiuma bianca. Costeggiai una riva ospitale, in lontananza delle città disegnavano l'orizzonte con le loro cupole scarlatte. La bonaccia fu breve. La tempesta riprese con rabbia e quando cessò, la mia barca era ridotta a un ridicolo relitto sulla fine sabbia candida di una spiaggia smisurata. Compresi che ero io questo relitto, ma che non dovevo avere paura. Dei pescatori ammucchiarono i resti delle membrature e della chiglia per accendere un grande falò. Bruciavo, abbandonandomi corpo e anima a questo fuoco che mi consumava. Un istinto più ancora in me dell'istinto di sopravvivenza mi assicurava che morire così era più vitale della vita stessa. Infatti la mia barca si ricostituì nella fornace e quando riprese il viaggio era più marina di prima. Con lei proseguì l'avventura sull'azzurro profondo dell'acqua che presto cambiò colore. Si schiariva, mostrava sfumature d'oro e argento con riflessi turchesi. Poi tutto divenne bianco. Non ero più sul mare, ma su di una terra leggera, trasparente, quasi impalpabile. Avanzavo e la mia meraviglia diventava sempre più viva. Ora il cielo era solido e la terra inconsistente. Ora la terra era solida e il cielo inconsistente. Avanzavo in un mondo dove le distanze non avevano misura e dove i tempi parevano sia eterni sia istantanei. Solo la linea dell'orizzonte e i fini rami di un albero secco avevano la precisione della realtà. Il suolo si alzava davanti a me verso un sole che non era altro che la condensazione fantastica dello stesso cielo.